Il maschio è lì, il maschio! Guardate la stessa mette nel fiume! Ma tornai indietro! Pianti, gris, bianti! E ci sono sempre a cadere! Ci sono sempre a cadere! Ci sono ci vuole dare un bastone! Oh, dammi la mano! Ma guarda quanti costumi! Tu guardi lo scerito! Da, da, da! Ognuno qua ci vengono il costume! Grazie, troppo! Ah, grazie! Ci serve un bastone! Se ci legge! Ma a me non mi regge sicuro! Questo è un luogo singolo che non passa errati! Ah, mamma mia, mamma mia, mamma mia! Raga, io vado di là! Mi sono deciso! Ah! Martolla nella merda! La stessa! La più grande verrà solo su quella! Di tutti i potuti tempi! Sei deciso! Ma non c'è la fai! Sion! Devi passare per forza a mezza l'acqua! Sì! No! Ma più avanti è handicappato! Viva l'ora! Oh! Fin quando puoi fatto questi mattoni! Si, è praticata a me Si, dopo le devi lavare le scarpe Mi spetta Oh, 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 è presa È presa Mi ha capito ora Non le devi farle la carne Oggi non ce la fai Oh, qualcuno va da dietro Se sta per cadere lo mantieni Ecco il nostro ragazzo Vai, vai! Deve andare anche il cameraman! Oh, il cameraman ti resta! Io vado di là! Oh, se c'è la forza dobbiamo passare tutti, eh! Oh, se c'è la forza, è obbligatorio! Oh, come fa? Levati! Accenda a me! Io sono quello più disposto per me! Vai, chissà, va! Non lo so come a me! Non lo so per l'ultimo, io! No, spesso! Vediamo cosa fa! Ecco, Tony! La tua è profonda, circa 10 metri, il plastica! Sì, sì! Oh, lo sai che se c'è di dentro qui non puoi più uscire? Perché? Perché il fiume è fangoso, ti cacchiene! Ma sta, è sottiletto! Oh, oh, Guardian! Qui! Eh, non passa più! Non lo fai! Sean, ti siamo andati alle stotte! E te ti hai più facile che scivoli, eh! Ma guarda, ma guarda! Scoleggia! Scoleggia! Eh! Oggi, porco Dio! Oh, ma tu come sarà? Mordi, non giro! Duro! Duro! C'è il tronco! C'è un pezzo di tronco! Prova! Ti ci porta un bastone per vedere se è duro e è morto! E' duro, è duro! E' duro, è duro che è duro! Dai, ce n'è duro! Bravo, bravo! Basta fa più! Sì, ma dopo, nonno! Dopo che non mi metti a sotto? E' due forze! E' duro? E' di gomma! E' di gomma! E' di gomma! Si qui va! E' fatta, madonna! Fa frenando? E' treno! Per cacazato? E', America! Che forza? E' me buttavo se è andata... Ehé. Ci ho ancora un ruice tutta fuori ma che cazzo... Ma cazzo... Ma cazzo... Ma cazzo... No... Oh... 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 Man... Ma cazzo... Ma ma devo vedere? Non posso dare onepenza quanto cado... Sti ragazzi, voglio vedere quel... vorremmo vederti caduto... No, isci niente, si sente, si sente, oh! Sì, è un fangulo, è un fangulo. Però mi fa ridere solo a casa. Ecco, al di anno avanza, manca a scendere di avanzare. Non ridere. E' un fangulo. Ma torna Luliera! Le borgangia! Le borgangia! Ma l'aveva scelta e le hi fette a posto, si sa. No, no No, si può andare, solo metti lì la dottima, di là no Oh, che sta via dietro di me, mi devi mantenere C'ho una volta dentro, no, non mi sto dietro, se devo scappare indietro Guarda Guarda Questo cacadosso, va a tenere Lì, ok, guarda, c'è il mio pollo Guarda, guarda Tony Mi scelta il pollo e l'ho meno tua mamma Niente Niente E' profonda? Niente Ania, profonda Si Oh Quanto è deficiente Che dici da qua? Ti sei bagnato lo scappo, ciò, sta attento Ma attento, c'è cazzo, ci batte te la testa Cazzo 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 Bacchetto Si E' succedo qualcosa Si muore qui Si muore qui Non voglio fare questo butto fin C'è una tocchetta la team appagali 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 si sta sacrificando per tutti so come la tua mamma lei mi ha fatto diventare barbuzziante si si fai si vai così tu mi puoi rimanere sempre così che decidi di sacrificarti oppure tutto che decidi di sacrificarti oppure non mi puoi lasciarci morire fai cominciare uoio ti sei visto caleta kid ahhhh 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 il tuo fosine è andata in acqua ahhhh ahhhh Ragazzi sono dei cameradi, alle slittadici! Cazzo! Aspetta! E tu sei andati in acqua! Non mi senti morti! Aspetta! Sceglie Cristo e sono andato a prenderlo! O sarò dall'altra parte della riva! Morda, dobbiamo andare anche noi! Sarò là, sono tutti di là! Ho registrato tutti! Se cazzo memoriamo! Questa è la nostra... Il nostro nome, bisogna far chiesto! Adiantomo! Tony! Ragazzi lo stiamo facendo! Tony! Tony! Sfo! No! No! Acchiudiamo tanto, tu lo sai! Oh, Tony come si chiama? Tony Serban! Tony Serban! Tony Serban! Show Castagne! Christian! Christian non lo so! Christian senza nome! Christian! Di c***o come fai? Di c***o come fai! Di c***o come fai! Di c***o come fai! E chi sta andando da! no, se magari moriamo e se dobbiamo accendolare sapranno che noi i nostri nomi capito? si è necessario no, dopo me lo devi mandare questo video dura 10 minuti tocca a te no, tocca a te devo passare io il telefono la ragazza lo ragazza a favore lo stiro lo stiro la che pausa